Vedi che già lo sa Va bene Andiamo Sai che mi fai perdere il Max Forca loca Non fa più la volere come l'altra volta Lai dove è capottato che ti è passato sopra la moto Sì Stai là, te lo va ancora, guarda Allora Vai il camoscio Camoscio Allora Vai spazi Oh, dai No, vai, vai, ci è andato di là il Max Bravo, lui va su di là, si trova su col Sergio Si trova su col Sergio direttamente Sì, sì, sì Ai, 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 ai Oh, dai, ai, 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 ai Dai, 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 dai Grazie a tutti.